questo mio Grazie. E a lei, signora Elio, posso sapere questa mia invenzione? C'è troppi paie che È aperto dalla casa. va bene. State con me, va bene. Madonna, che uomo che c'entra dentro il cuore. Madonna, se viene benvenuta che è qui. Ciao, tu sei una Madonna. E io, come non sai che mi ha messo dentro da quel sacramento che mi ha dato di bevi a me. Che lo stir lì dall'ostia, e io come sono tutti innamorati di te. Io, un co' di folle, abiti noi? Porche bestie, c'è amore a prime viste, amor mio. Beh, complimenti signora Bob, assolutamente abbiamo visto che funziona. E ora tutti i finger sanno dove va il loro sabato sera. Se lo vuoi, tutto è possibile, nulla è inafferrabile, senza un limite. Se lo vuoi, tu potrai vivere un sogno irrealizzabile, senza un limite. E adesso ci troviamo in posta per presentarvi l'invenzione della signora. Cinzia e ha inventato il caschetto per la comunicazione telepatica. Ah, bello! Signora Cinzia, come funziona? Ah, facilissimo, basta mettere la testa qua sotto. Ad esempio io sto dicendo in questo momento a un mio amico di accendere la televisione e lui lo fa. Però, complimenti, è un'invenzione geniale, ma è così, è anche più veloce comunicare, è istantaneo. Sicuramente lui in questo momento avrà già acceso la televisione. Complimenti, signora Cinzia, bravissima, bellissima invenzione. Arrivederci, Salve. piacere, arrivederci. Grave preoccupazione dei genitori, delle mamme in particolare, proprio quello di pulire i grembiuli che i bambini si portano a scuola, e ultimamente per tutti i prodotti che si usano ciò avviene molto frequentemente. Allora ho studiato e ho ucciso con le mie mani un grembiule che è in grado di eliminare qualsiasi tipo di macchie dalla sua superficie. Ho qui un grembiule apposta, se permette le faccio vedere come funziona. Allora, notate, questo è un grembiule di un bambino particolarmente pasticcione, lo sporca frequentemente, è una cosa molto semplice, basta piegarlo e sbatterlo con forza contro una superficie rigida. Ecco, dovrebbe essere sufficiente. Adesso, come può notare, il grembiule è completamente privo di macchie, perfettamente pulito. Beh, complimenti, signor Maestro.